Un giorno mi sono svegliata e ho capito che ero rimasta nella memoria dei piccoli. Avevo perso una città lungo una strada che non finiva mai, da me così distante che si vedeva solo le scime di un monte, o forse era solo un monumento eretto in onore delle cose perdute. Un giorno mi sono svegliato sulla cima di quel monte o di quel monumento e ho visto che gli uccelli migratori nel loro cuore tenevano forte la cartina del mondo. Un giorno mi ha svegliato un forte maremoto e un tonfo di trionfo. Ero la libera caduta del vaso di Pandora nelle acque più profonde. Un giorno ho cercato di raccogliere le strade perdute, le città abbandonate, le vite disperse, i pensieri impazziti, le bocche spalancate, i maremoti. Un giorno, nella memoria dei piccoli, ho trovato la cartina del mondo. Un giorno, nella memoria dei piccoli, ho trovato la libertà di un'altra.